Un altro atterraggio perfetto per Artiglio Ah, una rapida incisione e ci siamo, giusto Mauser? Miau Ok, mio simpatico amico, toccate La visita della regina è in programma fra soli pochi giorni E i cittadini sono più che mai in allarme per l'ondata di misteriosi furti che ha colpito la città Fino ad oggi la polizia si è dimostrata incapace di arrestare Artiglio, il criminale più ricercato della contea Ah, mi lusinga essere così importante Dammatissimo questa feste Per fortuna non hai scordato i gioielli, miau Sono sicura che era Artiglio, si è portato via tutte le mie gioie Oh, niente paura signora, le mando una battuglia Lei però cerchi di stare calma Chiamate a tutte le auto, chiamate a tutte le auto, è stato avvistato Artiglio Si trova i grattacieli magesti, convergere immediatamente La serata si sta animando, Jones, accendi la sirena Eccolo! Fermo, gattaccio O ti serviranno più di nove vite Il gatto ti ha mangiato la lingua E' buona questa Spari, scimoni, quell'uomo è mio Frenato! Sui, Jack, svegliati Abbiamo preso l'Artiglio Davvero? Guarda meglio Ha lasciato il biglietto da visita L'avevate preso e vi è sfuggito ancora? Ma capo, in verità sono stati gli uomini di Maoni a mandare tutto all'aria Ma io pensavo che fossimo stati noi Non importa quello che pensavi Basta con queste scuse, Eris Voglio la pelle di quel dannato Artiglio Altrimenti avrò la sua, chiaro? Aprite bene le orecchie Il capo vuole che il distretto si trasferisca all'Accademia A quanto pare la Sara ha messo a punto una nuova arma per prendere in trappola Artiglio Sarà un'altra delle sue solite fesserie Desidero ringraziarvi per essere tutti qui con me oggi A dare il benvenuto alle nuove leve di questa grande famiglia Che è l'Accademia di Polizia Il Corpo K9 Addestrati dal nostro qui presente, Sergente Bowser Quel che mi mancava degli animali a quattro zampe Sergente, a lei presentarci i cadetti Wow Il primo è il cadetto Lobo Macio Ribosso, cadetto Cadetto Schizzi Schizzi ha un piccolo problema di identità Infatti non ha ancora deciso chi è Non è così bello Cadetto Pipperito Cadetto Fulmine Sveglia Fulmine Grazie Sansone E ultimo ma non per importanza Il capitano del Corpo K9 Il cadetto Sansone Che assurda pagliacciata Sarà tanto se quei buffoni riusciranno a prendere qualche bulce Muoviamoci Proctor Non intendo perdere tempo con questi idioti Mentre Artiglio è ancora in circolazione E ora il nostro professore ci mostrerà il funzionamento della sua ultima invenzione Il bazooka canino Ah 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 È semplice Collocate il cane qua dentro E tirate il grilletto E afferrate il malfattore sul... sul più bello Ah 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 Lascia andare il capitano piccolo sacco di bulci Ehi, un momento Mi è venuta un'idea Userò questi bastardi per eliminare Maoni & Company Sguinzagliatevi per la città e scovate l'artiglio Avanti Complimenti amico Mi sa tanto che stai seguendo la pista giusta Questa missione metterà in luce il mio grande fiuto È vero, un fiuto bestiale Cosa c'è tesoro? Siete a spasso per i bisognini, Sbirri? Fortino Dobbiamo schufarlo Guadagnati una bella salsiccia per stasera, Mauser Sopra andiamolo Per fortuna mi ero forzato la merenda Oh teschi, guarda che bel vermetto Comincia lo spettacolo Guadagnati una bella Se la fila coi gioienti, l'uof! Congratulazioni, agenti! Non sarà stato facile sventare quel furto. Già, deve essere stato uof! Davvero uof! Sta tranquillo, la prossima volta quel gattaccio lo metteremo nel sacco. Finisce che se non stiamo attenti, quelle teste vuote sono capaci di farcela sul serio! La regina è in visita alla città. Ci sono. Il pallo mascherato è in suo onore. Quel malefico Artiglio cercherà senz'altro di sgraffignare i gioielli della corona. Oh, davvero brillante, signore. E questo è il loro prossimo incarico. Esatto. Prenderò dieci vermi con una sola trappola. Maoni e la sua gang e anche Artiglio. Dì, maoni, c'è nessuna novità? Nessuna, amico. Ma abbiamo bloccato tutte le uscite. Ehi, guardate! Che magnifico buffet! Chissà cosa in mente, Eris. E niente passi falsi, procca. Sì, signore. Cioè, no, voglio dire, no, signore. E allora subito al lavoro. Muoversi, muoversi, muoversi! Questa intensa attività fa venire sete. Questa intensa attività fa venire sete. Questa intensa attività fa venire senti Ah! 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 hey, ah Ok, ok, ce ne andiamo via da soli Come festa era proprio schifosa E questa sarebbe la prova del valore dei suoi cani, Lazaro Davvero non riesco a capire, sa? Ecco, di solito sono così bravi, sono degli ottimi elementi, proprio Comunque, fino a nuovo ordine, questo suo ridicolo programma K9 è ufficialmente sospeso Finalmente musica per le mie orecchie Eh sì, possiamo fare a meno di loro, vero signore? Non c'è dubbio, buon per noi che ce ne siamo sbarazzati Daremo a sua maestà il nostro più sentito benvenuto Ci stai, Mouser, eh? Miau! Ok, via libera, ragazzi Così non passeremo inosservati Rimediamo subito, cowboy Su altezza reale, la regina Siamo arrivati giusto in tempo Se Artiglio vuole colpire lo farà adesso Sparpagliatevi ed occhi aperti Calahan libera i cani Cadetti, fuori! Vostra altezza reale Che strano, capitano Ho già contato ben cinque invitati travestiti da casa Certa gente non ha un briciolo di fantasia Il duca e la duchessa von Ipslich Il marchese dell'Artiglio Sono al vostro servizio, vostra altezza No, non passo di più, signore Fine della corsa, amico Dammi la corona Maoni Che ci fate voi qui? Vi metterò tutti a rapporto per aver disubbidito agli orvi Saludos, amicos Quel dannatissimo ladro è sgattaiolato via Mahoni Se Artiglio scappa questa volta Avrò la tua testa anche se vuota Pensavano di essere più astuti di me, vero? Ma io sarò sempre un balzo più avanti di loro Se siamo in balzo, baliamo Che cosa stai aspettando, Proctor? Date una mossa! Ma lassù, capitano! Se lascio fare quei due imbecilli, Artiglio scapperà di sicuro Muoviti! Muoviti! Sorpresa! Eccolo! Che bella botta Termoli! Ora sei cibo per cagnacci, devi arrenderti Questo è quello che pensi tu, sorella E ora è giunto il momento del bazooka canino Non scordare il proiettile Bel lavoro, Sansone! Fermi tutti! Va a cucciamaoni, quel tipo l'ho addocchiato io Andiamo, Proctor? Staremo a vedere Andiamo, gente! E aspettatemi, sto arrivando! Anch'io! Ma che sta succedendo? No, non riesco a prender quota Mamma! Mi aiuto! Ora ti tiro su Così, volete fare il giochino del gatto e del topo? Modestamente mi ritengo un asso in questo gioco Aziono il dispositivo di espulsione della scaletta E vi saluto, stupidi spiriti Lascia l'osso, molla l'osso, stupido cane che non sei altro Roctor, gran pezzo di idiota Aiutami! Sì, capitano! È più divertente delle montagne russe, vero, capitano? Miau, miau Tanto va la gatta all'ardo Che ci lascia lo zampino? Che qualcuno mi aiuta! Oh, dai! Su, fa qualcosa, Ux! Io, io, io ci sto provando Conosco soltanto un modo per fermarlo Tuggle, aspetta, no! No! Miau, miau Miau Io non sopporto l'acqua Pronto! Grazie, Lazar Il suo corpo K9 e i suoi ragazzi Hanno messo Artiglio fuori in combattimento Per un bel po' di tempo Oh, hanno fatto solo il loro dovere, signore Tre urrà per la regina Io catturo Artiglio e loro si prendono la gloria A questo mondo non c'è giustizia Harris, si tolga subito di lì Lei disonora la nostra uniforme Il capitano Harris finalmente si è scoperto Scoperto? E perché? Ha sempre detto di non aver mai toccato alcol Ha, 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 ha Ha, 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 ha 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 Ha, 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 ha Ha, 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 ha Ha, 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 ha